Ve lo sorseggiate, bello caldo, mentre leggete. Vi dico che non abbiate paura, non siete mica una bambina. E dovete capire che noi non vogliamo farvi del male. Non vedete che avremmo potuto ammazzarvi 100 volte se avessimo cattive intenzioni. Dunque state quieta. No, lasciatemi andare per la mia strada, io non vi conosco. Vi conosciamo noi. Oh Santissima Vergine, come mi conoscete? Lasciatemi andare, per carità. Chi siete voi? Perché mi avete presa? Perché c'è stato comandato. Chi me lo può aver comandato? Zitta, disse con un visaccio severo il Nibbio. A noi non si fa di codeste domande. Lucia tentò un'altra volta di buttarsi d'improvviso allo sportello, ma vedendo che era inutile, ricorse di nuovo alle preghiere. E con la testa bassa, con le gote irrigate di lacrime, con la voce interrotta dal pianto, con le mani giunte dinanzi alle labbra, oh, diceva, per l'amor di Dio e della Vergine Santissima, lasciatemi andare. Cosa vi ho fatto di male io? Sono una povera creatura che non vi ha fatto niente. Quello che mi avete fatto voi ve lo perdono di cuore, pregherò Dio per voi. Se avete anche voi una figlia, una moglie, una madre, pensate quello che patirebbero se fossero in questo stato. Ricordatevi che dobbiamo morire tutti e che un giorno desidererete che Dio vi usi misericordia. Lasciatemi andare, lasciatemi qui, il Signore mi farà trovare la mia strada. Non possiamo, non potete, oh Signore, perché non potete? Dove volete condurmi? Perché? Non possiamo, è inutile, non avete paura, che non vogliamo farvi del male. State quieti e nessuno vi toccherà. L'Innominato attende l'arrivo di Lucia. Sempre più accurata nel constatare che le sue parole non valevano a far cambiare idea ai suoi rapitori. Lucia si rannicchiò in un angolo della carrozza, tirò fuori la corona e cominciò a dire il rosario, con più fede e con più affetto che non avesse ancora fatto in vita sua. Solo questo abbandono fiducioso, tra svenimenti e ritorni alla coscienza, poté fargli superare le terribili 4 ore di viaggio. Intanto l'Innominato l'aspettava con un'inquietudine insolita. Da un'alta finestra del suo castellaccio guardava da qualche tempo verso uno sbocco della valle ed ecco spuntare la carrozza e venire innanzi lentamente. Per allontanare lo strano disgusto che lo tormentava, voleva chiamare uno dei suoi sgherri e spedirlo subito incontro alla vettura e a ordinare al Nibbio che voltasse e conducesse Lucia al palazzo di Don Rodrigo. Ma un no imperioso che risuonò nella sua mente fece svanire quel disegno. Chiamò allora una vecchia serva, di cui non è detto il nome. Il modo di agire di questa donna era sempre stato condizionato alla volontà del padrone, eppure essa, nonostante l'istintivo egoismo, era a ben vedere più succube che malvagia. Era vedova di un servitore di quella casa, porco Dio, in questo paesino non c'è un attimo di pace, che era stato ucciso in un'impresa rischiosa. Da allora non aveva quasi mai messo il piede fuori dal castello e del vivere umano non aveva altre idee che quelle che riceveva in quel luogo malfamato.
Non era addetta ad alcun servizio particolare, ma in quella masnada di sgherri, ora l'uno, ora l'altro, le davano da fare ogni poco, che era il suo rodimento. Ora aveva cenci da rattoppare, ora da preparare in fretta da mangiare a chi tornasse da una spedizione, ora feriti da medicare. Tutti la chiamavano vecchia ed accompagnavano l'appellativo con beffe e parolacce. Era logico che anche lei, quando veniva disturbata nella pigrizia e provocata nella stizza, contraccambiasse quei complimenti con un linguaggio degno di Satana. L'illuminato mandò la vecchia incontro a Lucia raccomandandole di farle coraggio. Hai tu mai avuto paura? Non sai le parole che fanno piacere in quei momenti? Dille di quelle parole, trovale alla malora, va. Compassione del Nibbio, Lucia e l'illuminato. Scesa alla malanotte, la vecchia fa salire Lucia nella bussola e riferisce al Nibbio i comandi del padrone. Al fermarsi dalla carrozza, la giovane rinviene dalla specie di letargo e si guarda intorno spaventata. Venite, poverina, le dice la vecchia, venite con me che ho ordine di trattarvi bene e di farvi coraggio. Il Nibbio e gli altri due bravi cercano di persuadere quelle buone nell'oppressa ad ubbidire, ma considerando la riluttanza di Lucia la prendono e la mettono nella portantina. Essa continua a scongiurare la vecchia, dall'aspetto non molto rassicurante di farla scendere. Ditemi dove sono, lasciatemi andare. Dite a costoro che mi lasciano andare, che mi portino in qualche chiesa. Oh, voi che siete una donna in nome di Maria Vergine. Quel nome benedetto suscita nella sciagurata un'impressione confusa, strana, lenta, come la rimembranza della luce in un vecchione accanto ad un bambino, accecato da bambino. Ma non sa né può disobbedire agli ordini ricevuti. Intanto il Nibbio, giunto in presenza dell'illuminato, riferisce che tutto è andato a puntino, ma aggiunge che avrebbe preferito dover tirare una schioppettata nella schiena a quella giovane piuttosto che sentirla parlare e vederla in viso, perché le aveva fatto troppa compassione. Compassione? Che ne sai tu della compassione? Cos'è la compassione? Non l'ho mai capito così bene come questa volta, risponde il Nibbio. È una storia della compassione un po' come la paura. Se uno la lascia prendere possesso non è più uomo. L'illuminato si rimprovera di essere stato una bestia, ad assumersi quell'impegno e per un attimo vuole avvertire Don Rodrigo che mandi a prendere Lucia. Ma un altro no interno, più imperioso del primo, lo afferma anche questa volta. Compassione al Nibbio, ripete tra sé tutto turbato, e si chiede se un qualche demonio o un qualche angelo sia dalla parte di Lucia. Improvvisamente, come spinto da una forza misteriosa, sente il desiderio di vedere quella giovane. Voglio vederla, no, sì, voglio vederla. In una stanza in un'altra trova una scaletta e su a tastoni andò alla camera della vecchia e picchiò all'uscio con un calcio. Chi è? Apri. A quella voce la vecchia fece 3 salti e subito si sentì scorrere il paletto negli anelli e l'uscio si spalancò. L'illuminato dalla soglia diede un'occhiata in giro e al lume di una lucerna che ardeva su un tavolino vide Lucia rannicchiata in terra nel canto il più lontano dall'uscio. Chi t'ha detto che tu la buttassi là come un sacco di cenci, sciagurata? Disse la vecchia con un cippile iracondo. S'è messa dove le è piaciuto, rispose umilmente colei. Io ho fatto di tutto per farle coraggio, lo può dire anche lei,
ma non c'è stato verso. Alzatevi, disse l'inominata Lucia andandole vicino. Ma Lucia a cui il bicchiere l'aprire al comparire di quell'uomo. Le sue parole avevano messo un nuovo spavento nell'animo spaventato, stava più che mai raggomitolata nel cantuccio, col viso nascosto tra le mani e non muovendosi, se non che tremava tutta. Alzatevi che non voglio farvi del male, e posso farvi del bene, ripeté il Signore. Alzatevi, tuonò poi quella voce, sdegnata d'aver 2 volte comandato invano. Come rinvigorita dallo spavento, l'impienicissima si rizzò subito in ginocchioni e, giungendo le mani come avrebbe fatto davanti a un'immagine, alzò gli occhi in viso all'innominato e, riabbassandoli subito, disse: «Son qui, m'ammazzi».